Salve YouTubers, qui è il vostro RebNotTuTuTo che parla. Adesso siamo qui con un nuovo tutorial su come installare la mod Portal Gun per la versione 1.4.4 Minecraft, naturalmente la nuova versione. Iniziamo subito con l'installazione. Andremo su Minecraft Forge e scaricheremo la versione raccomandata di Forge diretto. Nel frattempo andremo qua, Minecraft 1.4.4 Portal Gun mod, cliccheremo e automaticamente ci porterà su questa pagina. Portal Gun Mod. Perfetto. Adesso che Minecraft Forge aveva finito di scaricare, andremo nelle risorse, scriveremo per 100 app data per 100 roaming.minecraft bin e apriremo Minecraft con un programma di archiviazione come WinRAR o WinZip. Benissimo, adesso apriamo Minecraft Forge. E porteremo tutto il suo contenuto dentro Minecraft.jar. Elimineremo la cartella MetaInf. Adesso non devo fare altro che aprire Minecraft per pochi secondi. Prima che apriamo Minecraft ci sarà un caricamento che durerà abbastanza. In caso il caricamento si blocchi a un certo punto, che diciamo sia più o meno qua, uscirà un errore FML. Voi dovete cancellare il punto Minecraft e rifare tutto il procedimento. Se l'errore si ripete, non dovete fare altro che contattarmi. Dai, Minecraft Forge. So che ce la puoi fare, vai. Benissimo. Adesso si aggiungerà al nostro Minecraft questa scritta, che ci dà la versione di Minecraft, l'FML e la versione di Minecraft Forge. E ci dà che sono tre mod caricate e tre mod attive, ovvero la Coder Pack, la mod loader e la Forge. Benissimo, torniamo all'installazione. Finiamo di scaricare la Portal Gun mod. Bene. Non l'ho mai visto sto sito carino. Chiudiamo Minecraft Jar e anche Minecraft Forge. Torniamo indietro a bin, di nuovo indietro, mods, che è la cartella che si sarà formata dopo aver installato Minecraft Forge, e porteremo tutta la cartella Portal Gun 1.4.4 dentro la cartella mods. Adesso non ci basta che vedere se l'installazione ha avuto un buon fine. Naturalmente l'installazione è andata benissimo, lo capiamo dalle 4 mod attive e dalle 4 mod attivate. E soprattutto nella cartella mods adesso troveremo anche Portal. Vediamo il volume. Single player, gran nuovo mondo, creativo, super flat. Naturalmente la mod viene ritratta dall'omonimo gioco Portal, o Portal 2, gioco creato dalla Valve, che potete facilmente comprare su Steam. Comprare. Ok. E cosa si aggiungerà al nostro Minecraft? Naturalmente tutti gli oggetti che avete normalmente nel gioco, o almeno quelli più famosi. I blocchi da compagnia. Di cibo non si aggiungerà niente di che. La Portal Gun e il piedistallo per la Portal Gun. Le sentinelle. Il Long Fall. E basta. Allora, iniziamo col mostrare la prima. Questa sarebbe l'Era Fate, che vi farà saltare. Naturalmente potete anche regolare le impostazioni per farlo diventare o più forte o più leggero. Visto? Bene. Poi avremo la radio, che non avrà nessun utilizzo specifico, sarà giusto per bellezza. I blocchi. Guardate, lui mi ama. Muori! Perfetto. E naturalmente la Portal Gun. Vediamo. Vedete, adesso ci sono due portali. Se io per esempio sparassi un portale giallo, naturalmente l'effetto si applica anche con le persone. E con gli animali. Perciò potrebbero anche essere delle bellissime trappole.
soprattutto, se di notte sparerete con la portal gun, ad esempio un portale blu verso la luna e un portale giallo per terra, il portale giallo attirerà qualsiasi cosa troverà intorno a sé, anche voi, e vi troverete sulla luna in poche parole. Beh, non c'è altro da dire, a parte, vabbè, il piedistallo che manterrà la vostra portal gun. Molto wow, davvero utile. Poi, le sentinelle che attaccheranno qualsiasi cosa si troverà sul loro cammino, a parte voi naturalmente. E in caso voi installate più di tipo 5-6 sentinelle, faranno pure una canzoncina. Poi abbiamo i long fall. I long fall funzionano solo in survival perché se vi lanciate da una grande distanza non vi farete niente, però solo se l'avete equipaggiati, naturalmente. Per distruggere sentinelle basterà sbatterci contro, boom, come nel gioco reale. E anche stavolta la vostra Ebnotube è tutto. Ci sentiamo alla prossima e ciao ragazzi!